Il sogno è il figlio della mia mamma, sei un estrangio di merda e un fio di trogia in Venezia, in Venezia. Venezia, in Venezia, in Venezia, in Venezia, in Oscarale, di Charlotte, e Io tengo le maletà, andiamo insieme all'Italia, voglio comprare le persone e le radias, passeremo da la mafia, i batiaderi. E la mafia! E la mafia! E la mafia! Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!